Devo dire che questi sono i video che mi piacciono, aprire regali è sempre divertente, anzi qualcosa la regaliamo anche a chi di questa settimana ha vinto, così condividiamo, no, il premio, il regalo che ho ricevuto io con anche voi, ma iniziamo. Allora, video speciale, è Natale, sono sommerso di pacchi che mi hanno regalato, apriamoli insieme, sono troppo curioso di vedere cosa c'è e come sempre a fine di questo video omaggerò, questa volta pensavo di omaggiarvi un po' della mia Christmas Edition che, come sapete, se avete visto i video precedenti ai quali vi rimando, è la mia edizione natalizia, una miscela di caffè e limitata giusto per questo Natale, quindi magari potrebbe essere carino e ve lo regali e magari vi regalo anche qualcosa che c'è in questi pacchi che posso donarmi, pacchi che ho ricevuto dalle aziende con cui collaboro, che hanno visto i video e mi fa piacere condividere qualcosa di questo con voi, quindi chi ha commentato il video settimana scorsa verrà sorteggiato e vincerà qualcosa appunto della mia Christmas Edition, che tra l'altro chi mi segue anche sul gruppo Facebook privato riservato a chi ha acquistato al mio sito è un successo incredibile. Questa Christmas Edition è piaciuta veramente a tutti perché il caffè evidentemente è bello corposo come piace a voi, ma è anche molto buono, quindi è una Christmas che mi fa un po' dubitare se proseguire, ma questo è un discorso che facciamo dopo. Iniziamo a aprire i pacchi, altrimenti non ci si vede neanche. Apriamo per primo questo che me lo manda Ingegner Napoli, Angelo Napoli, che ringrazio. Dovete sapere che Ingegner Napoli C è l'azienda da cui ho acquistato la tostatrice, è una tostatrice molto particolare perché è adatta a piccole torrefazioni ma anche a bar, quindi tutti i bar, tutte le pasticcerie, tutti quelli che vogliono iniziare a tostare il caffè è uno step, il primo step in cui si può entrare. Ovviamente se avete bisogno di consigli su quella macchina ed essere guidati sull'utilizzo prima di acquistarla, scrivetemi in privato, anche perché avrete un'offerta riservata a chi segue il canale ed è appunto fantastico perché si riesce a tostare anche con la macchina più piccola, anche solo 1 chilo, che è un consumo perfetto appunto per chi ha un bar, per chi ha un piccolo negozio o appunto per chi ha una pasticceria con somministrazione di caffè. Quindi se volete parlare di quella macchina scrivetemi una mail in descrizione e vi aiuterò a sceglierla e avrete anche un'offerta esclusiva. Ma vediamo Angelo cosa mi ha inviato. Già si capisce dall'involucro che è qualcosa per noi appassionati di caffè. Oh wow, questo è per livellare il caffè, si gira così, è molto pesante, dà la giusta pressatura e livellatura, un fantastico regalo per noi appassionati. Cos'è questo? Pile, credo un bilancino, sì, una bilancia di precisione perché per fare una dose perfetta di caffè, i soliti 7 grammi per un'espressa italiana, ci vuole una bilancia di precisione, è molto utile per noi appassionati di caffè. Ok, poi c'è questo per pulire il filtrino, adesso non ho un filtrino a farvi vedere, una piccola agenda del tostatore in cui registrarsi le tostate, una penna e questo è un comodissimo proteggitavolo dove poggiare il filtro e tutti i utensili da lavoro. Grazie Angelo, veramente ti sei superato, tutto molto utile, molto bello, mi piace un sacco, grazie per il regalo, per appassionati come noi sono i gadget che ci fanno impazzire. Magari vi lascio in descrizione il tamper per livellare il caffè e anche la bilancia di precisione qualora voleste acquistarla, perché vi può essere utile se avete una macchina a braccio e volete fare il caffè per bene. Vi metto il link in descrizione su dove acquistarla. Grazie mille Angelo ancora. Andiamo avanti, vediamo quello di Borbone, ve l'ho fatto vedere settimana scorsa. Vediamo invece qui Toda Caffè che mi ha regalato. Toda Caffè è il marchio Gattopardo, marchio siciliano famosissimo per i solubili, ma anche per il caffè. Wow! Beh, qua dentro qualcosa la omaggerò alla mia squadra e anche a chi di voi commenterà il video e verrà sorteggiato. È un ettolitro di... no, è un quintale di pasta. È una pasta di semola di grano duro antico siciliano trafilata al bronzo. Deve essere veramente fantastica. Qualcosa di questo sicuramente lo regalerò anche a voi e a tutta la mia squadra. Un giorno farò un video sulla mia squadra perché me ne avete chiesto in tanti, vi farò conoscere i vari Alessandro perché più di uno, Giuseppe, Gilda, e intanto qualcosa lo regalerò a loro e qualcosa a voi. E vediamo invece Lollo che mi ha regalato. Wow!
il panettone di Canavacciuolo, perché sapete che Lollo collabora con Canavacciuolo, ed è un panettone caffè e cioccolato. Wow, questo avrò tanto piacere a mangiarlo adesso a Natale. E questo invece credo sia il loro babà in barattolo. Sì, è il babà di Canavacciuolo in barattolo, molto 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 particolare. Eccolo qua. Chissà se è buono, lo scoprirò tra poco quando lo aprirò. Anche qui grazie a Lollo Caffè, a Ciro Lollo e a Valentina vi ringrazio per il regalo e mi ha fatto molto piacere. Ho tanta curiosità soprattutto per questo panettone gusto caffè e cioccolato. E infine parliamo solo un secondo della Christmas Edition, anzi quasi quasi io la erogherei, se riesco a fare un po' di spazio la erogherei, così ve la faccio vedere. La Christmas Edition, tanti di voi, visto che l'hanno assaggiata e vi è piaciuta, mi hanno chiesto ma perché non la fai sempre, visto il grande successo? Allora, dovete sapere che io al contrario, diciamo, dei grandi marchi e Pluto Caffè, sono veramente un microtorrefattore. Microtorrefattore significa che faccio piccolissime quantità, tant'è che non trovate il mio caffè distribuito né nei supermercati né nei negozi, perché la mia politica è fare piccoli lotti di caffè selezionati a mano. Se avete visto il mio video della torrefazione vedete proprio come io faccio una pulizia già dalla materia prima, scartando i chicchi difettosi. Quindi produco piccolissime quantità che punto a fare un caffè veramente diciamo di qualità, anche se di qualità lo dicono tutti. Io veramente cerco di selezionare la materia prima e anche dopo la cottura faccio un'altra selezione a mano per togliere i chicchi difettosi. Questo comporta tanta fatica, non riesco a fare grandi quantità, ma soprattutto in questi passaggi un altro aspetto determinante è la freschezza del caffè. Se io distribuissi il caffè in tutta Italia o addirittura fuori dall'Italia, sarebbe molto meno possibile mantenere una freschezza perfetta. Questo perché lo dico? Perché se il caffè parte dal mio laboratorio è stato sicuramente tostato poco tempo fa, imbustato poco tempo fa, e quindi la freschezza del caffè, che è un parametro molto importante, arriva a casa vostra come se l'aveste preso il mio negozio. Se io invece lo distribuissi, ora che il corriere non lo manda a un negozio, ora che il negoziante non lo vende, potrebbero passare anche tanti mesi e ve ne accorgete spesso dalle date di scadenza che trovate nei prodotti che acquistate, oppure semplicemente aprendo la bustina non c'è quella fragranza che vi aspettate. Comprando dal mio sito invece avete, o dai miei negozi, se avete la fortuna di passare per l'Aquila, avete la certezza che quel prodotto è veramente tostato fresco, macinato fresco, è stato imbustato fresco. Quindi io vi riesco a garantire una vita e una data di scadenza molto più lunga, ma soprattutto un prodotto macinato veramente veramente fresco, cosa che magari tutti dicono. Ad esempio mi viene in mente un brand che è famoso per la sua miscela macinato fresco, ma trovandosi in tutti i supermercati d'Italia e anche fuori dall'Italia, ovviamente quel macinato fresco è sì stato macinato fresco, ma poi magari ha stagionato 4-5 mesi a scaffale, cosa che io voglio evitare. Per questo io faccio poche miscele, in maniera tale che la rotazione del prodotto è molto veloce e fa sì che il prodotto vi arrivi veramente fresco, perché parte dal mio laboratorio, arriva direttamente a casa vostra e quindi voi berrete un caffè prodotto magari o pochi giorni prima o al massimo un mese prima, cosa che invece su altri brand vi assicuro che un mese è solo il tempo che magari dal produttore arriva al distributore, che poi lo distribuisce ai negozi, che poi lo tiene a scaffale e poi voi lo acquistate, quindi il passare del tempo è molto più ampio. Per fare questo devo avere poche miscele che girano spesso e soprattutto devo stare attento io appunto a non avere magari troppe miscele in cui qualcuna magari rimane attardata, viene venduta di meno e a quel punto rimane più tempo nel mio magazzino e quindi è meno fresca. Quindi questa è la cosa che voglio evitare. Quindi io deciderò di confermare la Christmas Edition, che ho chiamato Bacio, solo nel momento in cui vedrò che veramente c'è una richiesta tale da poter garantire una rotazione veloce. Un altro esempio di quanto io tenga la freschezza del caffè: in questo momento la miscela pensiero in cialda è terminata. Io adesso potrei assolutamente riprodurla o comunque mettere in cialda quella che ho prodotto, ma andrei ad accorciare il tempo di maturazione, che invece è un altro degli aspetti fondamentali per fare un caffè di qualità. Ovviamente io in questo momento ci sto rimettendo soldi perché qualcuno sul sito la troverà terminata, ma preferisco non guadagnare piuttosto che accelerare un processo di tostatura o maturazione e mettere in cialda un prodotto ancora non pronto. Questi sono tanti piccoli aspetti che mi fa piacere raccontarvi,
per far sì che poi cerco in qualche maniera di farvi comprendere che cambia tra un micro torrefattore come me che fa una selezione di materie prime e una ricerca sul prodotto particolare e un prodotto più commerciale che trovate distribuito in tutti i negozi. Ora, dopo questo pippone mi taccio, faccio un po' di spazio per farvi vedere l'erogazione della Christmas Edition in una macchina a cialde, perché so che voi troppo spesso bevete il caffè con gli occhi e quindi vi faccio vedere come viene, visto che l'ho chiamata cremosa. Ok, allora, questo lo metto qua e questo la tolgo. Allora, proviamo, l'ho fatta rossa proprio perché è la mia Christmas Edition. Andiamo a erogarla. Allora, ricordiamoci di non bere il caffè con gli occhi, sia fatto crema, ma pensate ai sentori che vi lascia e assaggiatelo. Il caffè non si beve mai con gli occhi. Tra l'altro l'estrazione non è venuta perfetta perché la chiara era troppo larga, quindi va stretta un po' di più. Se adesso facessi un'altra erogazione verrebbe meglio, anzi la provo. Perfetto, non che l'altra sia venuta male, ma avendo stretto la ghiera questa è venuta migliore, è più corposa, è più nocciola e sa proprio di caffè bar. Ottima, è proprio come l'ho creata, è come l'avevo pensata, una miscela cremosa, corposa che sapesse di bar, meno forte dell'abbraccio ma più forte della carezza, quindi una via di mezzo tra la mia miscela abbraccio e la mia miscela carezza e che lasciasse un sapore persistente in bocca dopo averla bevuta. Spero che l'abbiate assaggiata prima che finisca. Bene, siamo in tempo di feste di Natale, andiamo a vedere quindi chi premiare. Fatto volare l'iPad. Allora, ovviamente premierò come sempre chi ha commentato e ha scritto un commento nel video precedente, quello dedicato al Natale. Premierò Aldo Beagle. Aldo, complimenti, scrivimi alla mail che trovi in descrizione, ti omaggerò sicuramente un pacco di pasta, un assaggio della mia miscela Christmas, e per tutti gli altri, se volete vincere voi settimana prossima, lasciate un commento a questo video e iscrivetevi e io mi finisco il mio caffè. Buon Natale, buone feste!